Grida, grida! È normale! Grida! Dice no, sei un pazzo, no? Io lasciami gridare, voi... Eeeh! Ok? Facciamo una prova, dai, vogliamo... Nocci d'estate, quale questa edizione del trampolino... E lasciami gridare! Grida! Lasciatemi sfogare! Io senza amore non so stare! Io non posso restare, seduto in disparti, né arte né parte, ma sono capace di stare a guardare questi occhi di braccio e poi non provare un brinino vento e troverti con te. Con i bambini ti amo, ricominciamo! Un applauso, un applauso! Un applauso! Un applauso, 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 un applauso! Grazie a tutti. Grazie a tutti.